Tolentino Biagio Nazzaro è un anticipo della finale di Coppa Italia di Eccellenza che si terrà il 21 dicembre prossimo a Porto Sant'Elpidio. Ma è anche un match che quest'estate gli addetti ai lavori avrebbero additato come un possibile spareggio per la vetta della graduatoria. Ma alla severa prova del campo oggi non è così, perché due delle squadre sulla carta più forti e preparate di questo torneo stanno trovando non poche difficoltà a emergere. Mister Mobili deve correggere il punto debole della sua squadra, cioè l'altalenanza tra risultati ottimi e pessimi che ha sinora caratterizzato il campionato del Tolentino. Né carne né pesce ancora è la Biagio Nazzaro. I rossoblù, dopo essersi recentemente sollevati dalle secche della bassa classifica, sono ancora alla ricerca del tempo perduto, come direbbe Proust, ma anche di sapere che ruolo reciteranno in questo campionato. Salvezza, come al solito, o qualcosa di più? Dino Giuliani, nuovo tecnico della Biagio, e il mercato di riparazione scioglieranno il dubbio. Insomma, avrete capito che i tre punti in palio oggi servono molto per l'identità di entrambe le squadre. Ex e che ex della partita, Andrea Tonici, lo scorso anno capocannoniere dell'Eccellenza Marche, proprio con la maglia del Tolentino. Vediamo insieme allora cosa è venuto fuori da Tolentino Biagio Nazzaro. Quattro giri di lancette d'orologio sono sufficienti a sbloccare il risultato. Calcio di punizione per la Biagio, va Vitali sulla palla, tiro che sorvola la barriera e si spegne in fondo al sacco per l'1-0 della Biagio Nazzaro sul Tolentino. Vitali. Reagisce il Tolentino al nono, Ruggeri appoggia per Fermani che di prima apre per Iommi che di sinistra non ci pensa su due volte e calcia al volo, Baccaglia blocca senza problemi. Insiste il Tolentino, 17esimo, punizione dalla sinistra di Jacoponi, traversone a cercare la testa di Capparuccia che inzucca ma non insacca. Insacca invece Sabatini, a cui giunge palla fortunatamente dopo innumerevoli e imprecisate deviazioni al 19esimo, derivanti da un calcio di punizione di Jacoponi. A tu per tu con Baccaglia, Sabatini non può far altro che mettere dentro al sacco la rete del pareggio. Tolentino 1, Biagio Nazzaro 1, Max Sabatini. Un minuto dopo ci prova Jacoponi, Baccaglia devia inginocchiato. 39esimo raddoppio Cremisi, fa quasi tutto Melchiorri che difende palla dall'elevazione di Giovagnoli, fugge via in contropiede, cerca di puntare Montanari, invece allarga per Ruggeri che solo soletto di sinistro infila il vantaggio locale. Tolentino 2, Biagio Nazzaro 1, Samuele Ruggeri. Chiude il tempo un traversone dalla sinistra di Jacoponi che pesca Melchiorri, miracolo Baccaglia che alza in corner. Tutto qui e non è poco per il primo tempo. È poca cosa invece il secondo, in cui il Tolentino si limita a controllare la sterile reazione rossoblù e che legittima il risultato mettendo in campo una statura tecnica superiore agli ospiti. Al settimo infatti cross del mobilissimo Jacoponi dalla sinistra, libera la difesa biagiotta ma sui piedi di Ruggeri che però calcia male. 13esimo ancora Tolentino, ancora Jacoponi che fa tutto da solo, si porta dal centro a sinistra, libera il mancino che fa barba, baffi e capelli al secondo montante. Non si dà per vinto Jacoponi che ci riprova al 20esimo, ma il numero 7 Cremisi si impappina al momento del dunque. Jacoponi e chi se non lui al 33esimo cerca il pertugio giusto, chiude Baccaglia e la Biagio? Tanto impegno, buona volontà, ma i guanti di Cantarini rimangono lindi e pinti fino alla fine. Fine del match che a livello di cronaca arriva al 47esimo con l'ennesimo tentativo di Jacoponi di trovare la via del gol. Gol che però purtroppo per lui non arriva a coronare la prestazione comunque del migliore in campo dei 22. Finisce così 2-1 per il Tolentino sulla Biagio Nazzaro. Buona prova dei Cremisi che inanellano il terzo successo consecutivo. Una striscia positiva che fa crescere la fiducia nei propri mezzi e tre punti che li portano a ridosso delle prime. Ma da oggi, ufficialmente, se continua così, tra le grandi del torneo arriva anche il Tolentino.